L'UNESCO l'ha riconosciuta patrimonio dell'umanità nel 2010 ed è diffusa nei paesi che si affacciano sul Mediterraneo. In questa puntata di Marche Salute parliamo della dieta mediterranea e degli effetti sulla salute. Numerosi studi hanno dimostrato infatti che sarebbe alla base della minore incidenza di malattie croniche e della maggiore longevità. Sono numerose le ricerche che hanno evidenziato un rapporto causale tra la dieta mediterranea e la riduzione dell'incidenza di malattie cardiovascolari, tumori ed altre patologie gravi, nonché una correlazione con la longevità. La dieta mediterranea privilegia i carboidrati complessi, pasta e pane, mentre limita l'assunzione di zuccheri semplici, glucosio, lattosio e saccarosio, ovvero zucchero, miele e dolci. Se la presenza di frutta, verdura e legumi apporta un'elevata quantità di fibre che garantisce la sazietà, il basso carico glicemico dei cibi permette un miglior controllo del metabolismo. Non è solo un regime alimentare, ma un vero e proprio stile di vita. Questo insieme di abitudini consiste principalmente nel consumo abbondante rispetto agli altri alimenti di pane e pasta, verdure e insalate, legumi, frutta e frutta secca. Le caratteristiche di questa dieta prevedono un consumo moderato di pesce, carne bianca, latticini e uova. Il consumo di carne rossa e vino è limitato rispetto alle diete di altre zone del mondo. Per quanto riguarda l'olio d'oliva, per garantire l'apporto di grassi tra i popoli del Mediterraneo è diffuso il consumo di olio d'oliva che contiene grassi di qualità superiore, salutari per l'organismo, non a caso è simbolo della dieta mediterranea. È uno stile di vita che ha dato la possibilità ai nostri nonni di vivere quantitativamente a lungo e qualitativamente avere una buona qualità. È una dieta che è basata su alimenti genuini, sul semplici metodi di cottura, sui condimenti a base di olio di oliva, cibi non elaborati, pochi grassi, il tutto con una certa attività fisica e alimenti soprattutto consumati a casa, cotti a casa. Oggi abbiamo perso queste abitudini. Perse proprio completamente no, ma si stanno evaporando quasi e la prima colazione non la facciamo più. Il pranzo del mezzogiorno lo consumiamo la maggior parte fuori casa, quindi con un apporto calorico maggiore, con un condimento a base di grassi saturi, un aumentato apporto calorico, farine raffinate, quindi è un'altra abitudine che abbiamo perso. Beviamo poca acqua, consumiamo più carne. Sono tutte quelle abitudini che hanno portato a quelle patologie metaboliche che ormai sono la pandemia del terzo millennio, come la grave obesità, il diabete, l'ipercolesterolemia, l'ipertensione, che tutte queste patologie riconoscono una base alimentare. Patologie che qualche decennio fa c'erano lo stesso, ma c'erano in percentuale molto inferiore. Come mai in questi ultimi tempi si è persa la dieta mediterranea? Ma si è persa secondo me perché abbiamo poco tempo. È un parametro che evidenzia molto probabilmente l'impoverimento del paese. Corriamo tutti, non basta più uno stipendio dentro casa, deve lavorare moglie e marito, quindi la moglie non può cucinare, può cucinare anche il marito, non è detto questo, basta che noi due abbia del tempo e i bambini non sappiamo chi li deve educare e come dobbiamo tirarli avanti, vengono lasciati ai nonni, quindi non rientriamo a casa per il pranzo del mezzogiorno, è tutto più veloce e abbiamo meno ricchezza e consumiamo cibi che costano poco e il cibo più costa poco e più è ricco in grassi saturi soprattutto. Quali sono allora gli errori più comuni tra gli adulti e anche tra i bambini? L'errore più comune è quello che stiamo consumando troppa carne, stiamo bevendo troppo alcol, stiamo condendo troppo, consumiamo troppo sale e bassa quantità soprattutto di frutta e verdura. L'UNESCO raccomanda di consumare circa 800 grammi tra frutta e verdura al giorno, 5 porzioni di frutta e verdura, adulti e bambini. Noi ne consumiamo a malapena una porzione e mezzo, 2 porzioni, quindi meno quasi di 400 grammi a testa. Lei pensi a tutte le vitamine e ai sali minerali che contiene la frutta e pensi a tutta la fibra che contiene la frutta e la verdura, fibra che pulisce l'intestino, come anticancro quindi. Ecco che tutte le patologie, noi introduciamo tanti alimenti che hanno un'elevata tossicità a volte. Dove si va a ripercuotere questa elevata tossicità? Dove viene immagazzinato il cibo, nello stomaco, nell'intestino. Quindi noi
alteriamo la mucosa enterica, la andiamo a danneggiare e quindi dobbiamo pulirla pure. Con che la puliamo? Con alimenti ricchi in fibra. Questa fibra pulisce l'intestino, meno fibra introduciamo, più cancro, meno frutta, meno verdura, meno fibra. Vogliamo dare qualche consiglio, qualche idea per poter un po' bilanciare, pensare alla propria alimentazione nella giornata? Allora, innanzitutto la prima raccomandazione è quella di far consumare la prima colazione. Il cervello va a zucchero, il carburante del cervello è lo zucchero. I nostri bambini a scuola si debbono concentrare. Senza zucchero vanno in ipoglicemia, non si concentrano. La prima raccomandazione, quindi il 25% delle calorie sono rappresentate dalla colazione, quindi una colazione abbondante. Latte, caffè, 7-8 biscotti, un frutto, uno yogurt. Questa è la prima colazione, che non va dimenticata. Uno snack a metà mattina, che deve essere uno snack preparato a casa. Un po' di pane con un po' di prosciutto, 2 cracker, un frutto, una banana. Quello è lo snack di metà mattina. Il pranzo, quando possiamo, se l'attività lavorativa ce lo consente, torniamo a casa. Un bel piatto di pasta, senza proteine, con un sugo pomodoro e basilico. L'apporto calorico è limitato, sono carboidrati complessi, c'è della fibra dentro, quale cosa migliore? E la sera del pesce. La carne rossa, non consumiamo più di una volta alla settimana. La carne rossa contiene nitriti. Insieme alle ammine della carne formano nitrosamine, sono altamente cancerogene e i tumori del tutto il tratto gastroenterico stanno aumentando a dismisura nelle nuove generazioni.